Ecco la classifica dopo la lunga terza serata del Festival di Sanremo, classifica big del Televoto, Francesco Renga al primo posto con Vivendo Adesso, Arisa al secondo posto con Controvento, Renzo Rubino ora al terzo posto a sorpresa, al quarto posto Iperturbazione con la canzone L'unica, Raffaele Gualazzi con Liberi o no al quinto posto e Cristiano De Andrea al sesto posto con la canzone Il cielo è vuoto. Lunga terza serata visto ospiti come Luca Parmitano e Renzo Arpore, continuiamo con la classifica, Giussi Ferreri al settimo posto con la canzone Ti porto a cena con me, Antonella Ruggero all'ottavo posto con la canzone Da lontano mentre la rossa Noemi delude per il Televoto con la canzone Bagnati dal sole è soltanto al nono posto, Riccardo Sinigallia al decimo posto con Prima di andare via e al undicesimo posto Francesco Sarcina con la canzone Nel tuo sorriso. Vediamo infine il Televoto che ha indicato Giuliano Palma al dodicesimo posto con Così lontano e agli ultimi due posti ci sono Ron, Rosalino Celammare al tredicesimo posto con la canzone Singing the Rain e chiude questa momentanea classifica ultimo Frankie High Energy con la canzone Nel tuo sorriso. con la canzone Pedala.